Lettere di Alda Merini. Rivedo le tue lettere d'amore, illuminata adesso da un distacco senza quasi rancore. L'illusione era forte a sostenerci. Ci reggevamo entrambi negli abbracci, pregando che durassero gli intenti. Ci promettemmo il sempre degli amanti, certi dei nostri spiriti divini. E hai potuto lasciarmi, hai potuto intuire un'altra luce che seguitasse dopo le mie spalle. Mi hai risuscitato dalle scarse origini con richiami di musica divina. Mi hai resa divergenza di dolore, spazio per la tua vita di ricerca, per abitarmi il tempo di un errore. E mi hai lasciato solo le tue lettere, onde io le ribevessi nella tua assenza. Vorrei un figlio da te, che sia una spada lucente, come un grido di alta grazia, che sia pietra, che sia novello Adamo, lievito del mio sangue, e che dissolva più dolcemente questa nostra sete. Ah, setamo, lo grido ad ogni vento, gemmando fiori ad ogni stanco ramo, e fiorita sono tutta, e di ogni velo vo scerpando il mio lutto, perché genesi sei della mia carne. Ma il mio cuore trafitto dall'amore ha desiderio di mondarsi vivo, e perciò dammi un figlio delicato, un bellissimo, vergine viticcio da allacciare al mio tronco. E tu, possente padre, tu, olmo ricco di ogni forza antica, mieterai dolci ombre alle mie luci.